Vino tinto Amor, un vino dedicato alla città eterna, Roma, che apparece in etichetta con su un monumento più emblematico, è il Coliseo. Vino tinto Amor, un vino con indicazione geografica típica, la composizione del fuero praticamente è calcario con una textura media, sta affinato in acero con un ligero passe di tre mesi senza barriga, sua gradazione alcohólica è di 13 gradi, si marida molto bene con filetti di ternera, con semilla di sessamo, sopa di pescato, queso curato tipo intermedio, un vino davvero tinto di sabor e corpo che gli acconti a tutto, calificazione 97 punti, sempre per il nostro enologo Luca Maroni. Grazie per la visione!